Radio Linea numero 1 Hai detto vai Questa storia del microfono diviso in due non mi convince A noi piacete invece Da di qua è bello Guarda, rifai, rifai Posso? Con le pause Scusate, scusate Andrea, con le pause, con le giuste pause Il giusto pacco Non è difficile, prego Molto bene, Radio Linea Puoi fare meglio Scusate ragazzi Radio Linea numero 1 Molto bene Radio Linea numero 1 Molto bene Questa era bella Questa era sexy Io quasi chiuderei il programma qui Per non andare oltre e rovinare tutto Sfidiamo invece il futuro Sfidiamolo Noi torniamo tra poco e tra poco Molto bene Su Radio Linea numero 1 Con i Camillas Andrea Medri Michele Panzieri Abbiamo il Delfino Troschi Il nostro inviato C'hai preso Cazzo vuoi? Non c'è il Delfino Troschi C'è il Delfino Troschi C'è il Delfino Troschi